così di ponte in ponte, altro parlando che la mia comitia cantar non cura venimmo, e tenevamo il colmo, quando restammo per veder l'altra fessura di Malebolge e gli altri pianti vani, e vidi l'immirabilmente oscura, quale nell'arzanà dei viniziani, bolle d'inverno, la tenace pece a rimpalmare i legni d'or non sani, che navicar non ponno in quella vece chi fa il suo legno nuovo e chi ristoppa le coste a quel che più viaggi fece, chi ribatte da pruda e chi da poppa, altri faremi, altri volge sarte, chi terzeruolo e artimor rintoppa. Tal non per fuoco ma per divinarte bollia laggiuso una pegola spessa che inviscava la ripa d'ogni parte. Io vedea lì, ma non vedea in essa mai che le bolle che il bollor levava e gonfiar tutta e riseder compressa. Mentre io laggiù fissamente mirava, lo duca mio dicendo «Guarda, guarda», mi trasse a sé del luogo dove io stava. Allor mi volsi come l'uom cui tarda di veder quel che li convien fuggire e cui paura subita sgagliarda, che per veder non induce il partire. E vidi dietro a noi un diavol nero correndo su per lo scoglio venire. Ah, e quant'egli era nell'aspetto fiero! E quanto mi parea nell'atto acerbo con l'ali aperte sopra il piè leggero. L'omero suo, che era aguto e superbo, carcava un peccator con ambo l'anche, e qui tenea dei piè ghermito il nervo. Del nostro ponte disse, «O mani branche, ecco un degli anzian di Santa Zita, mettete il sotto, chi torno per anche a quella terra che n'è ben fornita, ogni ove barattier fuor che bonturo, del no per li denar vi si fa ita». Laggiù il buttò, e per lo scoglio duro si volse, e mai non fu mastino sciolto con tanta fretta a seguitar lo furo. Quelta s'attuffò e tornò su convolto, ma i demon che del ponte avean coperchio gridar «Qui non ha loco il santo volto, qui si nuota altrimenti che nel cerchio, però se tu non vuoi di nostri graffi, non far sopra la pegola soverchio». Poi l'addentar con più di 100 raffi, disser «Coperto, convien che qui balli, sì che, se puoi, nascosamente accaffi». Non altrimenti cuochi a lor varsalli fanno attuffare in mezzo la caldaia la carne con gli uncin perché non galli. Lo buon maestro, «A ciò che non si paia che tu ci sia», mi disse, «ciù t'acquatta dopo uno scheggio, carcun schermo taia, e per nulla offension che mi sia fatta non temer tu, ch'io le cose conte, perché altra volta fui a tal baratta». Poi scia passò di là dal co del ponte, e come il giunse in sulla ripa sesta, mestier li fu d'aver sicura pronte. Con quel furore, con quella tempesta, ch'escono i cani addosso al poverello, che di subito chiede ove s'arresta, usciron quei di sotto al ponticello e volser contra lui tutti i runcilli, ma el gridò «Nessun di voi sia fello! Innanzi che lungi vostro mi pigli, traggasi avanti l'un di voi che muda e poi da runcigliarmi si consigli». Tutti gridarono «Vada malacoda!» Per con si mosse gli altri stetter fermi e venne a lui dicendo «Che vi appruda! Credi tu, malacoda, qui vedermi esser venuto», disse il mio maestro, «sicuro già da tutti i vostri schermi, senza voler divino e fato destro. Lascian andar che nel cielo è voluto, ti mostri altrui questo cammin silvestro». Allor gli fu l'orgoglio sì caduto, che si lasciò cascar l'uncino ai piedi, e disse agli altri, «O mai non sia feruto!» E il duca mio a me,
O tu che siedi tra gli scheggion del ponte 4-4, sicuramente omai a me ti riedi. Perch'io mi mossi e a lui venni ratto, e i diavoli si fecer tutti avanti, sicch'io temetti che i tenesser patto. Così vid'io già temer li fanti, c'uscivan patteggiati di capruna, veggendo sé tra nemici cotanti. I m'accostai con tutta la persona lungo il mio duca, e non torceva gli occhi dalla sembianza lor ch'era non buona. E chinavan li raffi e «Vuoi che il tocchi?» diceva l'un con l'altro, «in sul grappone!» E rispondie «sì, fa che gliel'accocchi!» Ma quel demonio che tenia sermone col duca mio si volse tutto presto e disse «posa, posa, scarmiglione!» Poi disse a noi «più oltre andar per questo, iscoglio non si può, però che giace, tutto spezzato al fondo l'arco sesto. E se l'andare avante pur vi piace, andatevene su per questa grotta, presso è un altro scoglio che vi affaccia. Ier, più oltre cincure che quest'otta, 1266 anni compie che qui la via fu rotta. Io mando verso là di questi miei animaletti a riguardarsi alcun se ne sciorina. Gite con loro, che non saranno rei. Trati avanti a Lichino e Calcabrina, cominciò egli a dire, e tu, cagnazzo, e Barbariccia guidi la decina. Libicocco venne oltre Draghignazzo, Ciriatto Sannuto e Graffiacane, e Farfarello e Rubicante pazzo. Cercate intorno le boglienti pane, costor sian salvi insino all'altro scheggio, che tutto intero va sopra letale. O me, maestro, che è quel chiveggio? Dissi io. De, senza scorta, andiamci soli, se tu sai ir, chi per me non lacheggio. Se tu sei d'accordo come suoli, non vedi tu che i digrigna li denti, e con le ciglia ne minaccian duoli? Ed egli a me. Non vo che tu paventi, lascile di grignar pure all'orsenno, che fanno ciò per li lessi dolenti. Per l'argine sinistro volta dienno, ma prima via ciascun la lingua stretta, coi denti verso l'orduca per cenno. Ed egli avea del cuore fatto trombetta.